A questo punto inviterei il dottor Babak Ferraghi, che è venuto da noi a Atene, ha presentato venerdì sera le sue immagini fotografiche bellissime, tra l'altro ha fatto una relazione sull'astronomia in Persia, e tutte quelle immagini che voi vedete nella mostra qui fuori dall'aula scolastica le ha portate lui. Se voi guardate attentamente queste immagini vi rendete conto che qui da noi nella nostra Europa sinceramente non è possibile scattare delle immagini, tra l'altro con dei luoghi archeologici così significativi e belli che vanno indietro al IV secolo avanti Cristo. E con noi lo ringraziamo tra l'altro tantissimo anche di questo suo intervento di oggi sulla Eclisse in Antartide. Lui parla in inglese, ma se vale ci avvaliamo sempre della collaborazione del laboratorio. Bene, grazie. Innanzitutto il titolo, perché c'è qualche difficoltà. Allora, significa cacciatori di ombre. Loro sono cacciatori di ombre, vanno a fotografare le eclissi. Hello, ladies and gentlemen. I'm very pleased to present here some of the slides that have been taken during my trips to different parts of the world for chasing the eclipse. Allora, tanto saluto signore e signore, e vi presenterà queste serie di immagini riguardanti appunto i risultati dei suoi viaggi nel fotografare le varie eclissi che vi ho assistito nelle parti del mondo. Yes, questa è una eclisse, quindi noi vediamo proprio il momento della totalità. In questo caso il Sole, essendo completamente coperto, ci lascia intravedere solamente la parte alta della sua atmosfera. La parte alta dell'atmosfera del Sole ovviamente porta con sé tutti gli effetti del calore del Sole, e quindi si vedono tutte queste autentiche fiammate che salgono nella parte alta dell'atmosfera, che sono normalmente invisibili a noi perché la parte più luminosa del Sole le nasconde completamente. Quindi le eclissi, fino diciamo anche al secolo scorso, era un momento unico per studiare questa parte superiore dell'atmosfera. Oggi con satelliti e possibilità di creare le eclissi artificiali con la strumentazione, il discorso è un po' cambiato. Possiamo riprodurre eclissi tutti i giorni. And as you can see, the eclipse is not only visible and beautiful for us on the Earth, it's also a very interesting view from above, from ISS. This is a picture from the window of the International Space Station showing the shadow crossing the planet. Ecco, noi normalmente siamo abituati a vedere l'eclisse della Terra. L'ombra ci raggiunge, noi siamo lì e in qualche modo siamo all'interno del fenomeno. Qui il fenomeno è ripreso dalla stazione spaziale e vediamo il percorso dell'ombra sulla Terra che è determinata dal fenomeno dell'eclissi. È una cosa ovviamente resa possibile dalla nuova situazione, cioè dal fatto di poter possedere di questi punti di osservazione fuori dalla Terra, in questo caso appunto la stazione spaziale internazionale. The first eclipse I have observed was from Iran in 1995 when I was much younger, and I traveled for many hours to get to the border of Iran and Afghanistan, to a desert area similar to this, of course, not this one, but this is one of the caravanserais. Many of them are located in desert part of Iran. La prima eclisse che ho potuto osservare era nel 1995, ero naturalmente allora molto giovane, e il fenomeno era osservabile ai confini tra l'Iran e l'Afghanistan. In quel caso lui si trovò in una posizione, in un edificio molto simile a questo, non è esattamente questo edificio, e cioè uno dei vari caravanseraggi che si trovano distribuiti sul territorio dell'Iran.
Caravanserais, per chi non lo sapesse, è una struttura di protezione per il viaggiatore che portava lungo i vari percorsi, i vari itinerari, tipo la via della Seta o altri le merci, e poi doveva in qualche modo posizionarsi per la notte in maniera sicura all'interno di una struttura a protezione della sua persona, degli animali e delle merci. Quindi i caravanserai hanno una forma di fortilizio, si trovano in genere lungo queste strade carovaniere e come ben potete vedere c'è un ingresso e poi sembra quasi di vedere una fortezza. All'interno ci sono tutta una serie di loculi dove ciascuno si posizionava per la notte per avere riparo e radunando ovviamente nelle proprie vicinanze il bestiame e le merci per trasportare. It was very short time, only 15 seconds, and the totality was just a glance. La totalità in questo caso è durata pochissimo, erano solo 15 secondi. Ovviamente questo fenomeno della totalità, non totalità, anularità, lo chiarisco perché dopo ci saranno anche altre immagini, dipendono dai fattori. Prima di tutto dove siamo noi rispetto al fenomeno, siamo a bordo e quindi dell'ombra e quindi il tempo, la durata è minore. Può essere anche un effetto della diversa distanza della Luna rispetto alla Terra. La Luna, nella sua orbita, a volte più lontana, a volte più vicina. Queste diversità di distanze determinano anche varietà nella misura del tempo che dura l'eclissi e anche nella qualità dell'eclissi. Then I understood that the eclipse is so beautiful that you're always thirsty to see the next one, and because it's very short and so magnificent that catch your eyes, and you always have the feeling to chasing the lunar shadow on our planet. Ecco, appunto per quel fenomeno di cui abbiamo detto è sempre necessario essere molto attenti nella scelta del posto perché appunto i tempi della durata dell'eclissi sono variabili, quindi bisogna essere molto precisi. In genere si va a cercare, si studia prima tutto il fenomeno e poi si va a cercare esattamente il posto. So for the next eclipse in 1999, I went to Western Iran and to mountain area. There were so many people came from different parts of the country. We even produced some eclipse classes for over 1 million issue to 1 million copies for Iranian people, and you can see they're watching here the family from the city of Hamadan near the western border of the country. It was 2 minutes solar eclipse. E nel 1999 abbiamo avuto nel mese di agosto questa eclisse che ha determinato un forte afflusso, perché soprattutto l'Iran era una delle posizioni in cui l'eclisse aveva la massima durata, un forte afflusso di popolazione a fare questa osservazione. E lui ha detto da tutto il paese, io vi dico che c'ero anch'io, quindi non sono di là, e con anche un gruppo qui di Udine in cui siamo andati a osservare questa eclisse. Questa immagine è presa nell'area di Hamadan, io invece ero nell'area di Esfahan, e c'era una piccola differenza di durata. È stata in questo caso preferita l'area di Hamadan perché è più vicina a Teheran e quindi anche problemi di trasferimento probabilmente erano minori. Ecco, qui vediamo proprio l'immagine di questa popolazione, vedete che oltretutto hanno gli occhiali tutti uguali, quindi vuol dire che l'organizzazione, uno degli organizzatori ovviamente era capillare per fornire uno strumento sicuro per l'osservazione, perché esistono dei pericoli per guardare il sole senza avere la percezione. And this is the beginning of the eclipse, a phenomenon called the diamond ring. Ecco, questo è l'inizio dell'eclisse. Già qui si vede profilare l'anello dell'atmosfera del Sole. Ovviamente vi dico subito che c'è una totale differenza tra un'eclissi parziale e un'eclissi totale. No? Sono due cose completamente diverse. Una è un'eclissi, l'altra è un surrogato, diciamo, come la miscela dell'ore. Non è così. But for the next eclipses, there was no other way than traveling to other countries, because for the next 3 decades we have not any total solar eclipse in Iran. So I traveled to Zambia in the heart of Africa for 2001 solar eclipse.
Ecco, naturalmente le crisi cadono dove porta il movimento reciproco del Sole e della Luna. Dopo il 1999 non ci sono state più eclissi totali in territorio dell'Uranio. Per questo ha scelto di andare nello Zambia dove avveniva l'eclisse del 2001. Quindi vedete l'area che era stata interessata dall'eclisse. Ovviamente noi abbiamo un percorso di eclissi. Nel caso loro non sono riusciti ad andare in questo luogo dello Zambia. The Baobab tree with crescent moon and Venus shining in the morning sky. We were in a national park of lions, so it was both interesting and a little bit dangerous. Questo è un albero di baobab, vediamo sopra una falce all'inizio dell'eclisse e come avete forse inteso, ecco, l'area era molto interessante ma anche un pochino pericolosa perché insomma c'erano alcuni rischi, anche viaggiare in gruppo non sempre si evita. You can see the path of the eclipse through Atlantic Ocean and then to Africa. L'eclisse iniziava nell'Oceano Atlantico e vedete che attraversava proprio lungo un parallelo l'Africa e poi dopo essere passata sul Mozambico, Madagascar, finiva nell'Oceano Pacifico. Vedete che la zona dello Zambia è attraversata proprio da questa fascia di eclissi. We were in a site very remote, on nearly 1.5 days far from the nearest village. So sometimes people, the villagers crossing our area and were surprised to see some white people. And we were telling them what's going to happen the next days and how they should observe it. La popolazione locale evidentemente non era informata di quello che stava accadendo e sembra meravigliata di vedere tutto questo accorso di popolazione straniera con mezzi, strumenti eccetera, e quindi chiedeva che cosa sarebbe successo il giorno successivo. Ecco, qui poi li vediamo con anche qui probabilmente sono chiari che avranno fornito loro perché certamente gli altri non erano avuti e quindi anche questa popolazione ha potuto partecipare a questa osservazione molto interessante. So people, eclipse is just not in a sky even for scientific reason. It's also a good occasion to bring people together, like our group from many different countries. They come in one place to observe together and even make communication with Africans. And it's very nice to learn about cultures, to find new friends, to be friendly for the same, even that you're all enjoying it. Come ho detto, il contenuto scientifico dell'eclissi nel tempo è un po' passato di livello perché possiamo fare gli stessi studi con altri strumenti. L'osservazione però dell'eclissi è un'occasione per provarsi, incontrarsi, differenti popolazioni, differenti culture, scambiare idee, quindi è un'occasione unica di persone che sono amanti di un aspetto scientifico della natura e nel medesimo tempo un'occasione per scambiare idee, culture, espressioni e via avanti. Diciamo che incontrarsi sul piano della scienza molte volte è molto più facile che su altri piani, perché c'è comunque un punto d'accordo iniziale che è quello in cui si può parlare anche degli altri aspetti della cultura con la serenità che ti dà il fatto di avere un background culturale comune. The next eclipse in 2003, November 2003, was only happened in southernmost part of the planet in Antarctica, and it was kind of a dream for me to get there because it was so expensive to travel to this area for this eclipse. E l'altra eclisse è quella che si ebbe poi in Antartide. Devo dire che di solito la moglie che è qui presente lo segue sempre di questi viaggi. In Antartide non è andata, non so il motivo, no, immaginare a loro forse andare a fare. Ovviamente questo vantaggio era molto dispendioso perché ho potuto farlo anche perché è stato sponsorizzato per le spese del viaggio, permanenza e poi perché ci sono problemi logistici molto differenti, quindi c'è bisogna veramente portarsi tutto in tutta l'organizzazione. But hopefully there was a sponsorship and I made the trip with a Russian icebreaker, Captain Letnikov. You can see the icebreaker is now going through
the South Indian Ocean to Antarctica. Ecco, il veicolo che li ha portati attraverso l'Oceano Indiano fino all'Antartide era una nave che faceva questo tipo di servizio, una nave russa. Ecco, che poi vedremo nelle immagini successive anche il nome della nave, il capitano, non so cosa, perché poi è cirillico e non so So we land on the first island, and these are the inhabitants of the place. They are welcoming us to their house. Vediamo qui la socievolezza degli abitanti del luogo che hanno fatto un comitato di benvenuto, molto disponibili, molto gentili e anche, diciamo così, una uniforme all'altezza della situazione. You should know these are three, not two. Are three? Where is it, the two? Yeah. But they were more. Ecco, qui il comitato era più numeroso e evidentemente non avevano problemi, la loro socievolezza è evidente, no? Però volentieri è uno spettacolo. They are very curious to observe the new person that come to their society, so they come close and they are very friendly. Even the chicks are very curious, and you can see brown penguins. They are all chicks, only 3 months old. E per loro ovviamente, che vengono dall'Iran, è stato uno spettacolo indubbiamente insolito anche per noi e come potete vedere nella massa dei pinguini vedete che alcuni sono di colore diverso, che sono quelli più piccoli che ancora non hanno, diciamo, maturato la veste e si vede che non hanno fatto l'ingresso nella società, non è qui dell'altra. Some of the chicks, Ecco, questi sono quelli più piccoli. they are getting ready to go to water in a few days. Ecco, in pochi giorni dopo la nascita già vanno in acqua, nuotano e poi si rendono odore. Their color will change very soon. E dopo cambiano anche il tipo di vestito. Dialogue of civilization. Ecco, questo è un incontro, un dialogo tra le diverse civilizzazioni. Anche qui, ecco, l'incontro è motivato dall'Eclisse. And our icebreaker finally entered the area with ice covered the whole ocean. Ecco, la nave rompighiaccio russa è entrata finalmente all'interno proprio della parte ghiacciata, quindi su un terreno solido per portarsi nell'area dove era previsto il transito dell'ONU, perché il problema è non basta andare in Antartica, bisogna andare in quella fascia limitata in cui poi passerà l'ONU. There were 2 helicopters in the icebreaker, so during that picture I was in helicopter, not somewhere. Ecco, c'erano anche altri elicotteri nella nave rompighiaccio proprio per poi fare gli ulteriori trasferimenti dove non si poteva arrivare direttamente a la popolazione locale. Ecco, la capitale Shenko, la nave russa, le navi, The icebergs wandering around in the ocean. Ecco, qui vedete la marchisa polare, quindi gli iceberg con le loro pareti quasi verticali, scozzese, che arrivano fino al mare, per gli ghiacciai interni. It was difficult to go because the path that we were selecting was very remote. We were going to a place near Antarctic continent that there were so many few icebreakers going that way. Because of the eclipse, we should go that way. And some of the iceberg were so thick, the layer of ice, that the icebreaker couldn't pass. So it was very difficult. E quindi le difficoltà erano quelle di spostarsi, nonostante quello di
ghiaccio, perché l'area appunto che era interessata e che doveva essere raggiunta offriva naturalmente una notevole resistenza. E quindi hanno incontrato veramente delle difficoltà a proseguire all'interno delle distese ghiacciate per arrivare ai luoghi che avevano prescelto. E qui vediamo una simpatica immagine di un incontro ravvicinato di due pinguini. Sunrise at 2 a.m. in the morning because we went there in late spring of southern hemisphere and the night was so short, only 1 or 2 hours, and the sky didn't get any dark, bright enough to see nothing of the stars. And so the sun went down in 11 p.m. and then came again at the eastern horizon 2 or 1 a.m. Ovviamente siamo in un periodo dell'anno in cui il sole colpisce l'area dell'Antartide. Cosa significa? Che ovviamente il giorno dura pochissimo, in questo caso durava, cioè la notte dura pochissimo, e in questo caso durava un paio di ore, poi dovete considerare i fenomeni del tramonto, per cui insomma, la notte era brevissima. Qui abbiamo un'alba appunto in questa area col sole veramente colto sul filo dell'orizzonte e veramente è eccezionale anche perché non abbiamo nessun effetto di illuminazione della parte superiore del cielo, è veramente una foto da premio. Ecco, qui vediamo la nave che cerca di insinuarsi in mezzo al pack per entrare all'interno dell'area ghiacciata. This is our observing site. We have landed here in this ice shelf, and I was the first person to come down from the ship to set up my equipment and get ready for the eclipse. Hopefully the weather was good, but unfortunately some minutes before the totality, the clouds came from the horizon, and we had many clouds in the sky during the eclipse. Ecco, questo è il sito per l'osservazione. Naturalmente uno dei problemi dell'osservazione del cielo è sempre quello di avere il tempo adeguato, quindi il problema di non avere nuvole. In questo caso, pochi minuti prima dell'eclisse invece il cielo si è proprio nuvolato, quindi non ha proprio collaborato, diciamo, no? E questo ha creato qualche problema nelle riprese, perché è chiaro che attraverso le nuvole, poi più o meno denso, ma comunque l'immagine non può più rispecchiare il fenomeno così come ci si poteva aspettare. The temperature was not that cold, nearly -18. Ecco qui vediamo la bandiera iraniana, che è come quella italiana, solo che messa in orizzontale, e il temperatura -18. erano 18 gradi sotto zero e quindi tutto pronto per l'osservazione. Vediamo gli strumenti accantonati, ancora il cavalletto non montato, ma insomma siamo lì per partire con l'osservazione. Vedete però che il cielo non è quello che ci si aspettava. Ecco, qui siamo nella fase iniziale dell'eclisse, ormai è superato, diciamo così, la fase quasi 3/4 e si sta inoltrando verso la totalità. And then the shadow, we're getting very close to our area where you can see the dark part of the horizon. This is the lunar shadow which gets very close to us, and thanks to the clouds we have many beautiful colors in the horizon. And those dots you see on the ground are not penguins, this is our group. Ecco, le nuvole ovviamente, come dicevamo, hanno coperto una parte del cielo. Questo però non ha impedito di riprendere questi colori veramente eccezionali dello sfondo ghiacciato. Vedete il colore dell'orizzonte, perché nella parte più vicina agli osservatori c'è l'ombra della Luna che dà tutta un'altra colorazione e crea questo effetto di contrasto. Vediamo qua e là la partecipazione anche qui come
nelle altre parti che abbiamo visto, degli indigeni locali, in questo caso i pinguini, che fanno da contorno agli osservatori, sono proprio nelle vicinanze dei loro siti. And during totality, it was only about 1 minute. Quindi questa è la totalità, la durata fu di solo 1 minuto, pensiamo che molte volte abbiamo delle durate anche di 4 minuti. Questo, come vi ho detto, dipende dalla reciproca distanza Terra-Luna, particolarmente perché quella del Sole è quasi insignificante, o l'aumento minimo, maggiore invece quello della Luna. E vedete anche qui l'effetto delle immagini in lontananza con le differenti colorazioni determinate da questa notte innaturale, perché è una notte improvvisa in cui in lontananza si vede questa luce. And you can see the panorama of a friend of mine took this picture before totality and during totality. Ecco un confronto delle due immagini prima della totalità e durante la totalità. Diciamo, è mancata la possibilità di osservare la totalità, guardiamoci almeno in giro, no? E questa è una immagine sovrapponibile con tutti i suoi effetti, vedete i colori, vedete soprattutto dell'orizzonte nelle due diverse situazioni. And on either side of Antarctic continent, there were another group that were hopefully having clear sky, and they saw the corona such as this picture. C'è sempre qualcuno più fortunato di noi. L'altro gruppo, che era in un'altra parte, invece ha potuto godere di questa immagine eccezionale. E vedete il Sole e Luna entrambi nella fase del tramonto e vedete chiaramente come da dietro la Luna il Sole sta mandando i raggi della sua stratosfera che appaiono veramente brillanti e un fenomeno eccezionale. I sopravvissuti, qui è il nostro amico che ha pensato bene di tenere la barba per prepararsi un po' di più, e sullo sfondo la nave non mi piace, Our trip ended in Australia, where in island of Tasmania, I took these pictures. You can see the constellation Orion upside down, and this is the way the constellation looked like in southern hemisphere. Quindi questa qui è una ripresa fatta dalla Tasmania, facilmente individuabile la costellazione di Orione. Si tratta di una foto fatta al chiaro di luna, quindi ha sfruttato la luce della luna per gli effetti, diciamo così, sul territorio, mentre ha ripreso questa parte di cielo che è più bella e più interessante, la non visibile nel periodo estivo. Sì, l'immagine è rotata. And this is Southern Cross in a moonlight night, where the lunar night has shed light on all the ocean and made it very clear. We can see the four brightest stars in the picture are Southern Cross. Anche qui abbiamo una ripresa del cielo meridionale, visibile, diciamo c'è l'orizzonte, lo sfondo è nuvoloso, però sono molto ben visibili le stelle. È un effetto eccezionale per uno che conosce l'astronomia trovarsi nel cielo meridionale e vedere praticamente tutte le stelle rovesciate, no? Cioè noi vediamo le stelle viste dalla parte che noi normalmente le vediamo orientate sull'orizzonte, quindi qui invece abbiamo l'effetto contrario. The next trip in March 2005 was the eclipse it was a very special eclipse, which is total and annular together. In some place we see total, which was of course in ocean, and then in the land we saw very, very close to total annular eclipse, very thin ring of sun during the mid-eclipse. And the place to observe it was either in Venezuela or Panama.
Ecco, e qui abbiamo un'eclisse molto particolare che è avvenuta nel 2005. La posizione della Luna rispetto alla Terra era, diciamo così, al limite, per cui una parte l'eclisse era totale, e un'altra parte invece, nella zona di visibilità dell'eclisse, questa era anulare, ma molto vicina alla totale. Perché questo è avvenuto? Perché durante il breve periodo dell'eclisse la Luna ovviamente ha assunto una posizione diversa di distanza rispetto alla Terra e questo ha prodotto questo diverso tipo di effetto. Infatti vedremo che è una Luna anulare ma molto vicina alla totale, quindi questo è effettivamente possibile. L'area è quella del Venezuela, quella dove loro si sono trovati, e in quest'area l'eclisse era anulare. Diversa era invece nell'oceano in cui era totale. Our trip started from Amazon. We went to northern part of Amazon to see Victoria Falls, which is to see Angel Falls, to be close to the highest fall in the whole planet, which is about 950 meters high. And to get there, we need to get a very small airplane to fly to that area. Ecco, siamo qui nell'area amazzonica, nella parte nord dell'area amazzonica, un'area a 950 metri di altitudine. Vediamo questo è vicino ai confini del Venezuela da questa parte. E vediamo l'effetto delle nuvole sul territorio illuminato dal sole, quindi c'è proprio la foresta tropicale e il tracciato anche del fiume è abbastanza tortuoso. Con cascate, una zona anche ricca di cascate, sempre una parte dell'Amazzoni con rami. Indians were living all around this beautiful lake. Ecco, gli indios locali vivono attorno a questo grandissimo lago, sullo sfondo vedete l'effetto delle cascate che scendono giù dalle montagne e il bollire dell'acqua con quei vapori che sono alla base delle cascate. They are isolated from civilization, our cities, so they are keeping their traditional style of life. Ecco, qui siamo un po' fuori da quello che è stato lo sviluppo della civiltà e loro conservano i loro usi locali e poi vedremo nelle prossime immagini che sono veramente abbastanza primitivi. In mezzo al trasporto grave l'indice. Questo è un albero, tu sai il nome. Questo è l'unico animale, deve essere un valido, però hanno incontrato in libertà nel territorio che hanno visitato. Oltre, questo qui non era proprio libero di andare perché c'erano dei problemi. Grande. E questo è l'osservatorio nazionale del Venezuela. Le Ande, un multicolore villaggio del Centro America, un'area di Panama, il transito delle navi nelle chiuse del canale di Panama. And it was a very interesting moment that we went with these Indians to their village to stay for some time with them. And the only way to get there was through river with canoe. Dunque, in questo villaggio dove loro sono stati, l'unico sistema di trasporto era questo sistema perché non c'era problema. And well, it was also very dangerous because some of the crocodiles there were larger than our boat. E qualche coccodrillo voleva fare una visita ravvicinata all'interno della barca, quindi era anche pericoloso. Ecco il villaggio, insieme
tartaruga. And we were very good friends. Ecco, quello è uno dei fotografi che oltretutto parte delle fotografie sono qui nella mostra. And with the whole family, L'accoglienza. you can see the path of the eclipse. Ecco, vedete nella parte superiore la linea dell'eclisse che partiva dal Venezuela e poi si incontrava nell'Oceano Pacifico, la linea rossa. E adesso dovremo vedere le immagini. Our observing science. Tutta la gente ha corso per questa osservazione, ecco, possiamo andare avanti. Ecco l'eclisse, come vi dicevo, al limite tra l'anulare e la totale, siamo proprio al limite dell'osservazione. Vedete, un anello sottilissimo, qua là interrotto dal bordo della Luna che arriva a toccare in qualche modo, a coprire tutto il bordo del Sole. Queste immagini, ecco, va al centro, la moglie da una parte e l'amico alla chiede ecco, l'ultima della serie, questa in Spagna, siamo ottobre del qui è scritto del 1384, quindi del 2006. The trip has started from France. Ecco, questo era il percorso di questa eclisse. We observed the eclipse from a small village near Madrid. Piccolo villaggio vicino a Madrid, vedete che c'è lo stellato, il simbolo della croce. Ecco la preparazione per l'osservazione. Ecco l'inizio dell'eclisse, ovviamente in condizioni ottimali. Questo è un cacciatore d'eclisse, un Espera, che è famoso, che partecipa a tutte queste spedizioni. Ecco gli ultimi istanti. Partial eclipse begins. This was again another annular solar eclipse. Qualche parte l'eclisse era parziale e altrove era anche anulare, anche qui il problema della distanza tra la Luna. Ecco, questo è un effetto particolare che si ottiene facendo l'effetto di camera oscura attraverso i fori che si possono avere tra il fogliame o altre cose. Allora, l'immagine del Sole, che ormai è ridotto a una specie di luna falcata, viene filtrata attraverso i fori di luce che ci sono nel fogliame e quindi abbiamo questa proiezione di questa immagine del Sole nel terreno. In questo caso l'ho resa molto efficace dal fatto che la falce è sottilissima. Ecco, vedete i particolari in questo effetto e ovviamente la corrispondente immagine del Sole. Vedete che anche, cosa veramente unica, la prima volta che le vedo anch'io, il fatto di vedere proprio degli anelli che sono l'immagine del Sole, degli anelli della Terra. This is without filter. Questa è una foto fatta senza filtro. Vedete le altre fermate che salgono sul dal Sole, come si distinguono molto bene sul fondo. Ecco il gruppo degli amici che hanno partecipato a questa osservazione, sovrapposto ovviamente all'immagine del Sole. And the last eclipse, which happened in March 2006, was also visible from our neighboring country, Turkey, so we went to Turkey. Questa è l'ultima eclisse, siamo in Turchia, lo scorso marzo di quest'anno, 2006, siamo vicino ad Antalya. We observed from the Mediterranean coast. Quindi costa mediterranea, e vedete la sequenza di immagini. The beginning of the eclipse with the diamond ring, and this was a very nice occasion because at the moment we were also projecting the image of the sun in live show to the screen.
Ecco, è stata una grande occasione di organizzare questa proiezione dell'immagine del Sole che, come era ripresa, anche veniva proiettata sullo schermo con quell'effetto particolare che poi oltretutto permetteva a tutti di vedere l'immagine così come si vede attraverso una strumentazione, non solo a occhio nudo. Questo è il sito del nostro amico Babac, dove potete vedere molte immagini delle sue